Ciao a tutti cari amici, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, oggi mi piacerebbe dare qualche spunto di, diciamo, lettura per le persone che nei vari commenti mi scrivono che non capiscono se l'altra persona prova un interesse reale o no per loro. Allora, diciamo che, mhmm, ovviamente tutto dipende dalla situazione personale, che avete, dalla situazione personale che ha l'altro, dalla quantità di tempo che ci si può dedicare, però ci sono come delle bandiere rosse che vi fanno capire, che l'altra persona sta semplicemente prendendo tempo, Ora, la prima cosa da osservare è se tra quello che dice la persona e quello che fa c'è coerenza oppure no. Mh? Oppure vi dice: "Io penso una cosa" e poi in realtà ne fa un'altra, okay? Quindi quello è un primo, diciamo, allarme che vi fa capire che la persona forse non è tanto consapevole del fatto che dice di voler fare in un modo e fa in un altro. O non è consapevole o ne è consapevole e lo fa di proposito, diciamo, no? Quindi questo è un primo parametro, che vi può aiutare. Un altro modo per identificare le intenzioni di un'altra persona, stabilendo diciamo un centro, quanto la persona viene verso di voi e quanto voi andate verso la persona, perché se siete sempre voi che andate verso la persona e la persona tira sempre indietro, è una relazione a senso unico, ok? Quindi in un certo modo non c'è uno scambio, non c'è un ritorno, ok? Quindi anche questo è qualche cosa che vi può illuminare, diciamo, le dinamiche di comportamento. Quando la persona viene verso di me, quando io magari sono arrabbiata e c'è la possibilità che io mi allontani, allora la persona torna. Però nella natura, diciamo, nella dinamica normale della relazione, quali sono i fatti? Sono sempre io che vado da questa persona e diciamo un altro parametro è fare attenzione alle proiezioni, a non farvi, come vi posso dire, illudere da quelle che sono le proiezioni. Vedrai che quando le cose saranno a posto, quando avrò quel lavoro, quando avrò quello spostamento, staremo bene insieme, okay? Perché comunque, a parte che non ne siete sicuri, primo se venga quello spostamento, quel cambio di cui si parla, secondo non siete sicuri del fatto che poi sarà meglio. Quindi in un certo momento della vita state vivendo quello che state vivendo e per voi è importante quello, perché nel futuro non è certo. Quindi non vi fate, tra virgolette, "intrappolare" dalle belle parole, ma guardate i fatti di quando una persona in realtà vi racconta qualcosa, insomma. Se vi dice che, se un adesso io sono una donna, quindi parlerò al femminile, quindi se c'è un uomo che viene e mi, fa 100.000 complimenti e mi dice che vorrebbe fare 10 cose diverse con me, si organizza un fine settimana e poi alla fine non si organizza, cioè ci si vede ma di quelle 10 cose non se ne fa una, è perché è una persona, diciamo molto fumosa e magari, con poco arrosto, tanto fumo e poco arrosto, no, potrebbe. Magari poi ci sono dei stati degli impedimenti, infatti poi si vede il fine settimana dopo come si comporta la persona. Cioè, non fatevi sempre troppo, diciamo, incantare dalle parole o dai film che vi fate voi o che ci facciamo noi, perché io mi metto in mezzo, o dei film che ci facciamo noi, inerente magari un'aspettativa che abbiamo, piuttosto che un risultato che vorremmo ottenere, ok? Perché quella è la nostra aspettativa, ma non è la realtà dei fatti, magari. Quindi è sempre molto importante valutare quello che realmente è in questo momento e quello che pensiamo noi, quello che vorremmo noi, quello che è il nostro desiderio o il nostro bisogno. È importante fondamentalmente non farsi incantare dalle parole. Sto pubblicando in questo periodo
nella sezione degli abbonamenti proprio una nuova playlist che si chiama Leggere le persone, parla proprio dei comportamenti, delle dinamiche, del carattere e del verbo, della parola. E lì spiego in modo un po' più ampio, un po' più dettagliato di che cosa si tratta. Sta di fatto, ragazzi, che bisogna allenare la propria percezione personale, iniziare a, diciamo, fare così un passo indietro, allontanarsi, staccarsi dalle emozioni e dire: ok, si è comportato così in questa occasione, è solo questa o è sempre così? Se è una persona nuova, per esempio, si aspetta la volta dopo e si valuta il comportamento della persona. Però se questa persona per 3, 4, 5, 10 volte continua a dirvi sì sì poi, sì sì poi, sì sì poi e non si arriva mai al dunque, a quel punto lì datevi voi un tempo. Ok? Ok, io posso aspettare questa persona fino a, dopodiché la sua occasione l'ha avuta, vuol dire che non ci tiene abbastanza probabilmente, ok? Ecco, questo vuole essere uno spunto di riflessione, sempre per darvi delle piccole tecniche per farvi sentire più al sicuro mentre vi relazionate con qualcun altro. Tenete presente che dopo aver fatto il lavoro su se stessi, quindi dopo aver individuato quello che non va, l'errore, diciamo così, in se stessi e dopo averlo corretto, si è in grado di vederlo negli altri. Perché? Perché dentro di noi lo si è già lavorato, prima si era in un certo modo e lavorando quel determinato tema si è cambiati. Di conseguenza, dopo il cambio si può vedere come l'altro rispecchiasse il vecchio io, ok? Quindi è molto importante prima di tutto fare questi lavori su se stessi. Quindi anche essere ben coscienti delle proiezioni che si fanno del ma me l'ha detto lui o sono io che sono partita con il mio film. Vi faccio un esempio, un altro esempio. Magari sono due persone che si conoscono da poco, prima o seconda sera di appuntamenti, e lei dice: "Ah, a me sarebbe sempre piaciuto vivere in montagna." Così, un'esclamazione così. Poi, finita la cena, prendono il caffè, passeggiata e lui dice: "Pensa come sarebbe bello vivere in montagna." Ora, la donna che ha appena espresso il desiderio comunque che le piacerebbe vivere in montagna, lo prende subito come un input, ok? Che ci sta, cioè nel senso ci sta. Però ci sono certe persone che sfruttano proprio questo tipo di dialettica, chiamiamola così, per illudere le persone, perché il maschio in questione qui avrebbe detto: pensa come si starebbe bene a vivere in montagna, non ha detto pensa come staremmo bene noi due in montagna. Quindi ha detto una frase allusiva che alludeva a quello che voi avevate detto prima, ma non è una frase che in realtà dice qualche cosa di concreto tra voi e lui. Quindi anche quello è una capacità di discernimento, dire ok, ascoltate le parole che dicono le persone. Normalmente, quando una persona viene da me a ricevere un trattamento, io la prima cosa che chiedo è di descrivere la sua vita e attraverso questa fase di descrizione io quello che faccio è proprio ascoltare le parole che la persona usa per descrivere la sua vita, nel bene e nel male, ok? Ed è molto importante perché le parole veramente, come vi posso dire, vi danno quella percezione in più dell'intenzione che ha la persona. Mm? Mentre invece poi, tra l'altro è sempre spiegato nei video degli abbonamenti, per quello che riguarda il linguaggio del corpo, anche lì ce n'è da parlare, perché è un po' come il con la bocca dico sì sì ti aiuto, però poi a livello fisico sono con le gambe incrociate, seduto e le braccia incrociate, e che non ho intenzione di muovermi o di alzarmi dalla sedia, ecco, quello è una discrepanza, perché con le parole si dice una cosa, ma con i fatti in realtà poi non si fa. Mm? Si tratta un po' di diventare appunto osservatori delle dinamiche. Bene ragazzi, spero che anche questo spunto di riflessione vi possa essere utile. Fatemelo comunque sapere nei commenti, fatemi sapere se c'è qualche tema in particolare che volete che io tratti, fatemi sapere quali sono le vostre esperienze personali in modo da poter commentare, insomma, un po' tutti insieme. Vorrei che questa playlist fosse una sorta di scambio tra tutti
per aiutarci a capire meglio o a vivere meglio o a superare meglio determinate situazioni, ok? Bene, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!